tra vecchie carte bambini miei ho trovato una vecchia storia, carte ingiallite, macchiate, rose dai tarli, dove a malapena si possono leggere i nomi di chi le vergò, i fratelli Grimm. Erano due uomini che amavano molto i bambini. Sentite, la neve fioccava, fioccava, fioccava e una regina seduta alla finestra preparava la vestina della creatura che doveva venire al mondo. Ma a un tratto l'ago la punse e tre gocce di sangue caddero sulla neve. Tre gocce che parvero tre rose rosse. Ed ella pensò, se sarà una bambina la chiamerò Biancaneve. Ma la fata che mandò la bambina volle in cambio la vita della madre e la madre disse, sì, prendimi. E se ne volò via con un gran fruscio d'ali. E Biancaneve crebbe sola e triste, triste anche perché il re aveva voluto darle un'altra mamma. Ma Biancaneve pensava sempre alla sua, a quella vera, che era volata via, e tanto la nuova regina se ne adontò che cominciò ad odiarla. Oltre a tutto Biancaneve era bellissima e buona e gentile, e la regina, che era ugualmente bella ma perfida e villana, non poteva soffrire che a Biancaneve i sudditi volessero bene, mentre a lei bene non ne voleva nessuno. Un giorno la regina si decise a scendere nella cantina del castello a interrogare un suo specchio magico. Dimmi, specchio, se vi sia una donna in tutto il mondo che mi vinca in leggiadria, che abbia sguardo più profondo. No, regina, la più bella, la più bella sei del mondo, ma una vecchia dolce all'occhio, quanto tu l'hai nero e fondo. Specchio magico, sai dirmi sopra chi dovrà cadere tutto l'odio che m'assale? Io soltanto la più bella restar voglio in tutto il mondo, fa che muoia la rivale. Chiama presto un cacciatore che la tragga nella selva e le strappi tosto il cuore col furore d'una belva. Il tuo specchio, mia regina, quel che chiedi dirti deve, l'occhia dolce di bambina, il suo nome è Biancaneve. La regina allora andò dal cacciatore, che le era stato sempre fedele, gli ordinò di condurre con sé nella selva Biancaneve, di strapparle il cuore e di riportarglielo a palazzo. E Biancaneve cantava. Fiore di nido, l'inverno lascia i monti, io lascio il lago. Campa la selva e l'acqua, io corro e rido. Il cacciatore le si avvicinò. Biancaneve, vuoi venire con me nella foresta? E Biancaneve era tutta fiduciosa. Coglieremo gli anemoni selvatici. Ma come giunsero nel cuore della foresta, il cacciatore trasse di tasca un coltellaccio per uccidere Biancaneve. Perché vuoi uccidermi? Che cosa ti ho fatto? Beh, lascia vivere. Sono debole e sola. So ben chi ti manda, ma guarda, ti giuro, nessuno lo saprà. Pietà, cacciatore, pietà! Allora il cacciatore si mise a piangere e le concesse la vita. Poi, tornando alla reggia, uccise un animale selvatico e ne portò il cuore alla regina. Il cuore, il suo piccolo cuore, ho qui nelle mie bianche mani. Il cuore si gonfio d'amore. Oh, correte, correte, miei cani! E i servi scatenarono una muta di cani feroci che si gettarono su quel povero cuore.